Gareggiamo o ora siamo qui parcheggiati tutto il giorno? Cominciamo subito! Grazie, grazie, attenso! Su! Il mondo vi renderà superiore? Su! Ma non devo farlo mai più! Su! Sono le altre macchine da corsa! Guarda lì sotto, io sono pronto! Su! Su! Guarda come filo! Non ti preoccupi di questo tractor, non c'è nulla a scherzo! Corra qui! Ha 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 ha! Ha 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 ha! Ha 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 ha! Su! Torna qui! Ora ti mostro un paio di cose! Osserva Guido e impara! Osserva Guido e impara! Osserva Guido e impara! Osserva! Ok! Ora ti mostro un paio di cose! Ciò! Guarda, come filo! Il gruppo mi renderà superiore Ci vediamo dopo Ora ti mostro un paio di cose Osserva Guido e impara Il gruppo mi renderà superiore Ora ti mostro un paio di cose Su, basta come vino Su, ma il lato così veloce E' questo Osserva Guido e impara Su Nice doña Su Il gruppo mi renderà superiore Ehi, questo è il tempo di fare No, non devo farlo, mai più Ehi, did anybody see that? Howdy, Mater I ain't had this much fun since I've done drove backwards through that carwalk No, non devo farlo No, non devo farlo No, non devo farlo No, non devo farlo No, non devo farlo